Non è un re, ma ha la corona. Non è un orologio, ma le ore suona. Chi è? Ciao a tutti e benvenuti! Se questa è la prima volta che capitate sul mio canale Fly High in Italian o bentornati! In questa lezione, parte 2 dei nostri indovinelli sugli animali, vedremo altri 5 indovinelli da indovinare. E se vi siete persi la prima parte, vi lascio poi il link al video nella descrizione. Vi ricordo che potete regolare la velocità del video se parlo troppo lentamente o se parlo troppo velocemente, premendo sulle impostazioni in basso a destra sulla rotellina, e oltre a sottotitoli in italiano ho preparato anche sottotitoli in inglese, francese, spagnolo e russo se ne avete bisogno. Allora, come avevamo fatto nell'altra lezione, qui ci sarà molto da scervellarsi, ci sarà molto da pensare per esempio a giochi di parole, a sinonimi, a tutta la categoria degli animali, tutto il vocabolario degli animali che conoscete, mettere tutto insieme e cercare di venire fuori con la risposta corretta. Per ogni domanda avrete 10 secondi per pensarci, ma se ne avete bisogno di più, mi raccomando, mettete pure il video in pausa quando faccio partire il timer e poi dopo il timer vi darò la soluzione. Allora, siete carichi? Iniziamo con la prima domanda. Qual è l'animale che sopravvisse pur restando fuori dall'arca di Noè? Al via con 10 secondi. Ed è il pesce, giusto? Il pesce in realtà non aveva bisogno di salire sull'arca di Noè per sopravvivere al diluvio universale, proprio perché vive nell'acqua, quindi non ha paura dell'acqua e del diluvio universale. Che cos'era poi l'arca di Noè? L'arca di Noè, secondo la narrazione biblica, era stata ordinata a Noè da Dio per sfuggire al diluvio universale che sarebbe venuto, avrebbe devastato il mondo e avrebbe poi provocato la distruzione della specie umana e di tutti gli altri animali, d'accordo? E passiamo allora all'indovinello numero 2. Si gratta le orecchie usando il naso. Chi è? Al via con 10 secondi. Ed è l'elefante, giusto? L'elefante che si gratta le orecchie usando il naso. Qui è un po' un gioco di parole sulla proboscide, perché la proboscide negli elefanti si trova nella posizione in cui gli esseri umani hanno il naso, giusto? Ma in realtà questa protuberanza, la proboscide, questa protuberanza del capo degli elefanti in realtà viene utilizzata per raggiungere il cibo. Però ecco, questo è un gioco di parole, naso e proboscide, e grattarsi le orecchie usando il naso proprio perché la proboscide è così lunga, d'accordo? E passiamo allora all'indovinello numero 3. Non è un re, ma ha la corona. Non è un orologio, ma le ore suona. Chi è? Al via con 10 secondi. Ed è il gallo, giusto? Il gallo non è un re, ma ha la corona, non è un orologio, ma le ore suona. Qui è un gioco di parole con la corona del gallo, che in realtà si chiama cresta, la vediamo qui, però vedete dal punto di vista della forma, somiglia proprio alla corona che invece indossano i re. Quindi vediamo qua invece la corona reale. Quindi qui è proprio un gioco di parole. E dal punto di vista del non è un orologio ma le ore suona, questo è legato al fatto che nell'antichità, anche nelle famiglie di contadini, nelle fattorie, era in realtà il gallo a suonare le ore e cantava al mattino, ed era così che i contadini, che le famiglie si svegliavano. Certo non usavano un orologio, non usavano la sveglia nei tempi antichi, d'accordo? E passiamo allora all'indovinello numero 4.
Sul grano e sul fosso è tutto un via vai. Il fuoco là addosso si brucia, giammai, giammai che vuol dire mai, un po' poetico, un po' antico, ecco, per mai. Chi è? Al via coi 10 secondi. Ed è la lucciola infatti sul grano e sul fosso è tutto un via vai, il fuoco là addosso si brucia giammai, perché la lucciola emette la luce e proprio lampeggia. E le lucciole dove vivono? Vivono prevalentemente molto vicino ai fossi, vivono nel grano, vivono nei campi, vivono nell'erba, vivono in campagna e sono prevalentemente le femmine che emettono la luce e possono emetterla anche fino a 2 ore alla volta, mentre i maschi possono in realtà emettere luce, lampeggiare solo per qualche istante alla volta. E come mai? Come mai emettono luce? Come mai lampeggiano? Lampeggiano nella fase del corteggiamento che avviene in estate, per questo che i campi vicino ai fossi, l'erba, insomma di sera, nelle sere d'estate, vedrete molte lucciole, ecco perché la fase del corteggiamento avviene in estate e lampeggiano, appunto emettono questa luce, le lucciole. E niente, passiamo allora all'indovinello numero 5. Sono operaie, ma in fabbrica non vanno. Producono dolcezza, ma se le prendi, male fanno. Chi sono? Al via coi 10 secondi. E sono le api, giusto? Le api che sono operaie, qui un gioco di parole con gli operai che sono i lavoratori che invece lavorano in fabbrica oppure dei lavoratori più manuali e le api operaie che sono chiamate le api che lavorano nell'alveare per l'ape regina, ok? Quindi sono api operaie. E poi il fatto del produrre dolcezza è semplicemente riferendosi al miele, perché le api producono il miele, ma se le prendi male fanno, e qui si riferisce al pungiglione che utilizzano come difesa, d'accordo? Quindi le api che sono api operaie ma non vanno in fabbrica, d'accordo? E producono il miele e se le prendi fanno male per via del pungiglione. E niente, questo allora è tutto per la nostra lezione di oggi con i nostri indovinelli sugli animali. Fatemi sapere se vi siete divertiti e fatemi sapere quanti di questi indovinelli avete indovinato e come li avete trovati. E se il video vi è piaciuto mettete un like così che mi aiutate a spargere la voce e a raggiungere più persone con questo contenuto e considerate iscrivervi al canale ed attivare la campanella delle notifiche per non perdere nessun nuovo episodio. Allora vi auguro una buona giornata, un buon proseguimento, continuate a seguirmi e alla prossima! Ciao ciao!